Il titolo della riflessione che volevo fare con voi oggi è l'arte del cambiamento. Penso che saper cambiare, ed questa è la tesi del mio incontro con voi oggi, saper cambiare è davvero una cifra di maturità e di profondità. Insomma, è un grande valore, contrariamente a tutte le accezioni anche negative che nella nostra società, in contesti anche molto diversi, si dà al tema del cambiamento. Ho sentito in un film molto bello questa espressione, a un certo punto un film comico, a un certo punto c'è questa battuta: solo i cretini non cambiano. Vi è capitato sicuramente, ci è capitato di dover, volere, poter cambiare. Gusti, abitudini, preferenze, partiti. Qualche volta religione, qualche altra volta luogo dove si vive, amici, relazioni, insomma si cambia. Saper cambiare in qualche modo, mi spingo un po' più in là, è saper vivere. Voglio partire proprio da una canzone non mia, ma di un cantautore che stimo e che si chiama Niccolò Fabi, proprio per farvi riflettere, per darvi qualche suggestione ulteriore. La canzone è Quello che volevo e appartiene a un album uscito qualche tempo fa di questo cantautore ed è molto bella, non vi dico altro e provo a farvela ascoltare perché voglio partire proprio da qui. Era il tempo della primavera, ma l'estate era quello che volevo. Un vestito bianco sulla pelle scura sembrava tutto quello che volevo. Finalmente giunse un'altra estate, ma l'autunno era quello che volevo. Il tempo giusto per ricominciare, l'aria fresca che desideravo. Così fui pronto per un nuovo autunno, ma l'inverno era quello che volevo. Dormire meglio e un buon vino rosso, è vero, no? Era solo quello che chiedevo. Ma quando vissi il freddo dell'inverno, la primavera era quello che volevo. Gambe nude e pomeriggi al sole, le cose che da un anno ormai aspettavo. Nel furore della giovinezza, essere vecchio era quello che volevo. L'esperienza e l'autorevolezza, la saggezza vera a cui aspiravo. Qui dovrebbe essere molto compiaciuti, no? Quando si dicono queste cose. Ma quando poi raggiunsi la vecchiaia, essere giovane era quello che volevo. L'incoscienza di chi può aspettare, l'ultima richiesta, il mio sollievo. Così, ecco il succo, il cuore, così, pensando a quello che perdevo, non ebbi mai quello che volevo. Sapere stare, i giornalisti direbbero, il trucco è tutto nel stare sul pezzo, no? Riuscire a essere, e ci sono dei trucchetti, io non ho la ricetta, ma sento che da qualche parte c'è la sintesi di tutto questo, e riuscire qualche volta ad accontentarsi, qualche volta a far saltare gli schemi, qualche volta, ecco, non voglio filosofeggiare troppo, però il cambiamento è una paura che ci fa, è una parola che ci fa paura tante volte. Per chi conosce il greco, io poco, ma quanto basta per fare il furbo adesso e dirvi che è crisis, donde il termine crisi significa proprio questo, cambiamento. E quindi saper stare nella crisi, ve lo dicevo già l'anno scorso, sono andato a rivedere le cose che io ho detto, non è che ho tutta questa memoria, ecco. E saper stare nel cambiamento può essere proprio anche la cifra della propria gioia, della propria anche felicità, perché no? Io allora vi posso raccontare quella che è un po' la mia esperienza da questo punto di vista. Mi direte cosa c'entra? Non sono venuto qua solamente per farvi ascoltare e poi vi canto anche qualche cosa in merito, ma vi posso raccontare un'esperienza che mi sta capitando in questi anni e che in qualche modo davvero caratterizza il mio lavoro e che è proprio il cambiamento. Lo dico a delle persone che sicuramente hanno lavorato e sicuramente hanno anche chiuso questa parte, spero felicemente, della loro vita e vi ha condotto alla pensione e a fare altro. Mi piace dire anche il termine divertere, stavolta cito il latino, no? Divertimento, vuol dire guardare ad altro rispetto a quello che si fa.
ci sento il trucco di tutto, capire, vivere il proprio tempo, saper passare, saper transitare nell'epoca che si vive e non essere mai delle persone della propria età, ma viceversa delle persone del proprio tempo, e questo lo siamo tutti. E saper stare, saper pattinare sul cambiamento, il più possibile con agilità, mi ha dato in qualche modo, sì, modo di essere anche contento di quello che faccio, senza, proprio come il signore della canzone, desiderare sempre alto rispetto a quello che ho. Allora, io vi posso raccontare che quando ero così, volevo fare l'archeologo. Mi sarebbe piaciuto tantissimo fare questo mestiere, perché si tirava fuori dalla terra la storia, no? Che chissà da quale epoca lontana mi sembrava provenire, invece la storia era lì dove si tirava fuori. Poi a un certo punto ha fatto in qualche modo eruzione dentro di me, e per via anche degli incontri positivi che ho potuto fare a scuola, in famiglia, la musica, l'arte, no? E quindi ho cominciato a lavorare con la creatività. E come tutti i sedicenni che cominciano a suonare e a scrivere canzoni, volevo diventare, lo dico sempre questa cosa, il De Gregori del 2000. Cioè, ecco, sognavo ovviamente di essere a San Siro davanti a 5 milioni di persone e cantare le mie canzoni. Vedete, è sempre altro quello che... Cioè, io sono questo. E quindi più che soffermarmi, magari, soprattutto quando ero più giovane, adolescente, sulla bellezza di poter fare in quel momento quella cosa, per esempio per quello che riguarda il mio mestiere, la creatività, quindi gustarsi la bellezza di saper scrivere qualche cosa e comunicarlo agli altri attraverso l'arte, ecco, desideravo come quello lì sempre altro e soprattutto sempre di più. Ecco, questo sempre di più che poi finisce per logorare. E poi cosa è successo? Ho scoperto la musica, ho cominciato a sognare su di essa, e a pubblicare i miei dischi. Nel frattempo, collateralmente a tutto questo, la mia curiosità, il mio interesse per le arti, le lettere e anche le persone che cominciavo a incontrare facendo questo lavoro, che per me nasce dalle fila della parrocchia, no? Io ho cominciato suonando la chitarra ai campi scuola, ecco, quindi, e non ho mai rinegato questa origine, ecco, perché uno non nasce sul palco di Sanremo, no? Cioè, ecco, nasce dove nasce. E quindi tutto questo ho cominciato a scoprire che mi portava sempre altrove. E sempre altrove da dove volevo andare, dove pensavo che questa strada mi avesse portato. E vi racconto alcuni episodi, in particolare la scoperta appunto dell'insegnamento, che moltissimi musicisti, colleghi, praticano per sbarcare il lunario, perché molto spesso, soprattutto oggi, in tempi di crisi nera, i musicisti sono pagati poco quando sono pagati male, ecco. E perché nel nostro paese, lo sapete meglio di me, insomma, la cultura, qualcuno è arrivato addirittura ad affermare, e mi sento di contestarlo fortemente, nonostante fosse anche un ministro, che con la cultura non si mangia. Ecco, allora, dicevo, molti colleghi musicisti praticano per esempio l'insegnamento e molto spesso come ripiego della serie. La regolarità dell'insegnamento presso un istituto scolastico o degli istituti privati conferisce ovviamente il pane a noi che facciamo questo lavoro. Ecco, io però mi ci sono buttato dentro a questa cosa e ho scoperto che era ancora più lì che dalle altre parti dove sognavo. Ecco, ho cominciato a cambiare. Non solo, l'insegnamento che tuttora pratico nella mia vita di artista e che considero un'attività non collaterale, ma parte integrante delle canzoni che scrivo e che poi vengo a cantare come adesso qui a voi e ad altri, mi sono buttato in questa attività, ma dandogli appunto questo grande prestigio proprio dentro di me e nei confronti delle persone con le quali lo facevo. E poi ho scoperto la realtà sociale. Io, come forse vi ho già raccontato, lavoro presso il Centro Benedetto Acquarone e più in generale per il Villaggio del Ragazzo e mi occupo di musica, giovani, adolescenti e
E questa è l'ultima rivoluzione che vi racconto oggi e che giustifica tutti questi gingilli tecnologici che mi porto dietro. Mi occupo di multimedialità e di tecnologia applicata alle comunicazioni. Lavoro con i social network, lavoro con le comunicazioni attraverso i media internet e ho scoperto dentro queste nuove forme dove oggi c'è il mondo, ci siamo noi e ci sono soprattutto i giovani con i quali mi capita di lavorare e lì ho trovato nuove forme espressive, nuove forme di comunicazione di questo fuoco che per me è partito tutto dal suono di un pianoforte, di una chitarra. Ecco, questo per me è stato un po' il cambiamento. Ecco. Tutto questo è nato perché nella realtà giovanile presso la quale mi trovo a lavorare, in particolare il Centro Giovani Chiavari presso l'Acquarone, abbiamo cominciato con i colleghi educatori a sperimentare come la presenza dei giovani con i quali dobbiamo tutti i giorni lavorare, vogliamo lavorare, è soprattutto sul network, soprattutto nella rete, sul web. E questa è la nuova sfida del cambiamento. Questa è la nuova sfida del cambiamento. Comprendere come attraverso questi oggetti, dal telefonino al tablet, alla videocamera, sono i nuovi strumenti anche questi del cantautore. E certo, il mio lavoro è stato questo negli anni. Non è che le cose di prima non si fanno più, assolutamente, ma ho dovuto e ho voluto saper cambiare continuamente la mia maglietta. Capite, no? Oggi sono cantautore. Prima, 20 minuti prima di venire da voi, non avevo la maglietta di cantautore, avevo la maglietta di operatore multimediale, lavoravo con alcuni ragazzi presso il centro e questa mattina ne facevano ancora un'altra cosa. Non vi voglio raccontare ovviamente un'agenda di cui giustamente non vi può interessare di meno, ecco, però vi posso dire questo, il cambiamento è stato salvifico da un certo punto di vista. Ed è la cosa che in qualche modo mi sento di raccomandare, ecco, saper cambiare anche quando meno ce lo aspettiamo, anche quando meno i tempi sembrano raccomandare questa cosa.